pronto è tutto pronto si ma io non voglio pronto pronto o la c'è qualcuno qualcuno c'è qualcuno c'è qualcuno no billy non è vino porca troia billy è pepisi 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 e qualcuno benvenuto il primo amico sei billy no non sei billy vero è che billy pensava che era vino questo capito tre anni che non beve coca cola acqua succo di frutta volevo dire una cosa ehi te buona lì non ti ubriacare te bevo io si ubriaco a telecamera fammi stabilizzare qua con il metodo mac giusta ok devo dire che vabbè andare in cerca di poesia è una bella cosa consuma eh guarda come sono riuscito non voglio farmi la barba niente però se uno pensa che il rap se ne vada così no il rap non morirà mai il rap rimarrà sempre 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 e lo facciamo così a cappella per chi lo vuol sentire libero stabilo come una boss mi abilito subito abile salgo dove abito mi cambiano un attimo sono giù vengo da su dove si suda come dario giupa di sudario saluti dal rio di gennario ah io qui vergio e si sta ben trottolo parole come ben ten trottole zero frottole maria al coccole liriche senti sono oncheniche quelle che fluttano festanti balistiche precise direzioni intriganti gli intriganti memoria altalenanti che sfuggono ai pirati lestofanti non si ruba generali siamo avanti il dado è tratto avanti i miei brodi allungo il legno come collodi che intagliò finocchio occhio che ti sbucci il ginocchio occa lessi il cocchi di gino lessi che tornasti a casa se colli incata lessi se ti sposti non mi presti se mi presti poi ti sposti senza mani senza assi amarsi frischi come a briscola scoli piatti e bevi fischi vuoi l'azzardo ma non rischi la pascola a monte sogni paschi ti rilamo ma non peschi ti travolgi come una valanga come a peschici che ne dici rimaniamo e rimiamo come amici o preferisci non ci buchi qui con me tu non la scucci e non giuste a due line giusta a due line explicare assati inscritti Epp, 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 epp.